La Valle dei Templi di Agrigento, culla di cultura, arte e suggestione, torna protagonista nel pagliettato mondo dell'alta moda. La millenaria storia di Akragas, con colonne, templi, monete antiche, ma più in particolare una Sicilia immaginata come un sogno felliniano, volutamente stravagante e un po' fuori dagli schemi, è tornata prepotentemente nella passerella di Dolce Gabbana nella famosa Settimana della Moda di Milano. 5 secoli di dominazione greca in Sicilia, dalle prime colonie alle guerre puniche, hanno lasciato segni così profondi che, quando Domenico Dolce e Stefano Gabbana utilizzano le immagini dei grandi templi di Agrigento, ma anche tutti quelli presenti in ogni angolo dell'isola, la stampa straniera magari sintetizza e parla di Grecia. È successo perché non è la prima volta che i due stilisti rovistano tra colonne e monumenti antichi della terra che amano di più. Ma stavolta non ci può essere equivoco, si tratta di Sicilia, non di Grecia. Sono i templi in particolare di Agrigento, ma anche di Selinunte, Segesta, Siracusa, sono gli antichi teatri dell'isola, tutti stampati come litografia sugli abiti più belli e tutti sempre circondati da immagini di ceramiche inconfondibilmente siciliane. Ancora Trinacria sotto i riflettori, proprio perché il mondo della moda chiede all'Italia di essere Italia, figurarsi quindi se non chiede a Dolce e Gabbana di essere Sicilia. Ed eccola allora in trionfo sulla passerella, come in un film che potrebbe essere stato girato proprio da Fellini. Le musiche scelte per il defilé non a caso sono quelle di Nino Rota, inconfondibili, e tutto questo è trasfigurato, un po' surreale come nel Satiricon di Petronio, restaurato l'anno scorso con il sostegno dei due stilisti, ma senza il senso della decolenza dissoluta che quell'opera di Fellini voleva trasmettere. In passerella, con i mandorli in fiore sullo sfondo, tutto ha una gioiosità positiva, solare e dorata, come le monete che riempiono abiti, scarpe, borse, orecchini e cinture. Domenico e Stefano hanno fatto una ricerca sul periodo greco in Sicilia, si sono appassionati, hanno visto le monete che ogni città coniava nella propria autonomia, le hanno riprodotte, ridipinte, stampate su tacchi, zeppe e fibbie, ne hanno fatto acconciature da principesse in boccio, le hanno messe su abiti dorati.